Abbiamo aperto da subito le nostre aziende sanitarie perché c'è necessità di curare molti bambini. Ho parlato con il ministro Di Maio, ho parlato con il patriarca, con il prefetto Zappalorto, insomma noi ci siamo e ringrazio tutti i cittadini, le decine di imprese che mi hanno chiamato dando disponibilità per l'ospitalità. Rinviato il viaggio a Dubai e convocata ieri in serata una conferenza stampa dall'Iban per la raccolta fondi e la disponibilità di attivare una raccolta anche di farmaci e poi assistenza sanitaria subito per tutti. Insomma, il Veneto c'è. Il presidente Zaia torna a condannare duramente il conflitto e lo fa ringraziando tutti gli imprenditori veneti che fin da subito si sono messi a disposizione dei profughi in fuga dalla guerra. Non escludo, ha detto alla fine della conferenza stampa, che possa rendersi necessario anche l'aiuto delle famiglie del Veneto. Chi ha la casa molto spaziosa, stiamo parlando di donne e bambini, chi ha appartamento chiuso, che so, in collina, al mare, in montagna, chi ha possibilità di ospitare, ecco, quindi non lo escludo. Intanto a disposizione della popolazione ucraina il Veneto mette i 545 posti letto delle strutture che furono rimesse in piedi per l'emergenza Covid. I nostri ospedali di Monselice, Noale, Valdobbiadene, Isola da Scala e Zevio siamo pronti ad attivarli se ci fosse necessità in via emergenziale, perché li abbiamo sempre aperti in via emergenziale, per noi li abbiamo sempre tenuti pronti. Il nodo più complesso però potrebbe rivelarsi la copertura vaccinale dei profughi che arriveranno. C'è grande blocco dei vaccinati che arrivano, sono tutti Sputnik. Io qua spero che a Roma non stiano lì a pensare 8.000 anni di riconoscere questo vaccino, che lo riconoscano e la chiudiamo lì, perché questi poi saranno cittadini che dovranno avere il loro certificato vaccinale allineato con il nostro, in maniera tale che non abbiano problemi nella vita pratica di tutti i giorni. Pronti a vaccinare chi ancora non lo è con il siero mRNA. Chi arriva e sarà ospitato direttamente da amici o parenti non sarà sottoposto a misure di quarantena. L'interlocuzione con Roma su questo è ancora in corso. Intanto nel pomeriggio l'incontro con il Dipartimento Nazionale di Protezione Civile per definire i protocolli anche per i nostri volontari. Sapete che il governo ha dichiarato stato di emergenza per poter eventualmente far intervenire la protezione civile italiana anche nel paese in Ucraina, quindi vediamo cosa ci viene richiesto e noi ci muoviamo ovviamente in maniera coordinata e siamo in continuo e costante collegamento anche con il prefetto Zappalorto, che a sua volta coordina i suoi colleghi, e quindi c'è un allineamento assolutamente perfetto.